Inquadrarlo, sentiremo subito dove la pubblicità questo brano e poi ci sarà il servizio filmato da parte della Tevri Roma Bravette che ha battuto il Toro di Quinto, curato dal nostro Alfredo Cocco. Grazie a tutti in un giro. Le bandiere verso il cielo, sventolano già, come bella giallorossa tutta è la città, è domenica ed il sole ti saluta di lassù. I suoi raggi sopra il Tevere che scorre là, sotto i ponti e tutt'intorno ci sei tu, bellissima città che vive questo giorno. Giallorosso il tuo colore, giallorosso tutti intorno, giallorossa la tua squadra, giallorosso il nostro cuore, giallorossa questa Roma. Nostro grande amore, bandiere sciarte al vento, quanta gente che cammina, mi riempie d'emozione. La domenica mattina, ed un grido rassetto, si leva già nell'aria, è l'urlo della curva che si alza e va. Va, vola lontano ed ogni cuore giallorosso scalderà. Vola lontano ed ogni cuore giallorosso scalderà. Va, va tutta la curva, solo Roma, sempre Roma, candera. Roma nell'aria, Roma nel vento, Roma nel cuore, tre sera. E domenica è ogni cuore, ora batte già, ovunque tanto forte, in tutta la città. Ogni cuore giallorosso che soffre sempre più, le sue lacrime nel tevere che scorre là, sotto i ponti e tutti intorno ci sei tu. Bellissima città che vive questo giorno, giallorosso il tuo colore, giallorosso tutto intorno, giallorossa la tua squadra, giallorosso il nostro cuore, giallorossa questa Roma, nostro grande amore. Le bandiere contro il vento, ora mentre si avvicina l'incredibile emozione la domenica mattina, ed un grido rassento si leva già nell'aria, è l'urlo della curva che si alza e va. Vola lontano e ogni cuore giallorosso scalderà. Vola lontano e ogni cuore giallorosso nascerà. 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 Vabbè però... Non dinimicare tanti amici laziali. No, no, ma io non vorrei sicuramente fare un torto agli amici laziali perché sono anche loro di Roma. Io sono della Roma, va bene. Dove possiamo trovare i tuoi naturalmente? Ma in genere in molti negozi ci sono, tipo Cinerama per esempio a Cinecittà o anche Roma Shop via Paolina. Se no anche in alcuni club... Insomma pensi di fare qualche brano anche per la Lazio? No, quello penso di no. Io ho fatto proprio una canzone con il cuore per la squadra che difende i colori della città che amo. Perfetto. Vi ringrazio. In bocca al lupo naturalmente per la tua carriera. Ancora un bel applauso e facciamo al nostro amico...